Buonasera, buonasera a tutti, buongiorno, ciao, ciao a tutti, benvenuti. Scusatemi, ma è stato necessario questo silenzio perché abbiamo già trasferito la riunione dalle 5 alle 5 e mezza, giustamente per permettere a tutti che arrivassero prima con calma e tutto che dovessi dire potesse essere detto prima. Perché? Perché il vostro angelo guardiano ha bisogno di lavorare. Abbiamo un momento importante su questa terra. Sta accadendo a ogni persona, a ogni essere umano, a ogni posto, principalmente nell'Europa, delle situazioni che hanno bisogno del nostro silenzio più che mai. Un momento come questo, la spiritualità ricerca tutti questo quartiere. Tutti voi che siete online, la spiritualità tramite voi utilizza la vostra casa in questo momento per distribuire energia e lavoro a tutto il mondo spirituale. E quindi quando noi arriviamo in una casa come questa, la felicità e l'allegria, principalmente a me che sto tornando oggi dopo un mese, è grandissima di rivedervi, ma mi farebbe piacere avere visto prima che loro arrivassero, perché sono arrivati, sono stati tutti fermi aspettando che noi silenziassimo perché loro potessero collegarsi a ognuno di voi. Perché solo così loro riescono a lavorare per voi. Perché tante volte a casa vostra loro non riescono a connettersi con voi per conta dell'energia che agitate, no? E quindi in questo momento hanno chiesto solo che riusciste tutti a silenziare un attimo il vostro cuore, la vostra mente, usciamo dal lavoro, usciamo dalla vita quotidiana, e questo momento è un momento di ricaricare le batterie, come telefono. Il telefono dobbiamo sempre mettere in carica, no? Noi, allo stesso modo, in questo momento, loro, tramite voi, vanno dove devono andare a risolvere il problema per voi, per ognuno di voi, loro lavorano. E per questo hanno bisogno che questi canali, che questo tubo, un tubo d'acqua, l'acqua è pulita, ma se il tubo è sporco, cosa esce? L'acqua sporca. Quindi dobbiamo essere in questo un unico momento dove riusciamo a lasciare che l'acqua pura di loro passi tramite noi e flua nella nostra vita per tutto ciò che abbiamo bisogno. Ok? Grazie, scusatemi, è un'allegria essere qui oggi con tutti voi per iniziare questo studio. Chiedo scusa, sì, per il momento ancora il mio cervello deve cambiare questo circuito dall'Italia-Brasile e quindi qualche errore comunque avete tutta la libertà di dire guarda, di correggere o di aiutarmi nelle parole si scappano, ok? Grazie mille, benvenuti tutti. Signor Gesù, in questo momento chiediamo il vostro ausilio perché possiamo, Padre amato, meritare sempre questa assistenza spirituale, questi nostri angeli guardiani, spiriti protettori che sono sempre con noi, che ci intuiscono, che ci proteggono, che ci danno, Signor Gesù, la certezza di che non siamo mai soli. È per questo che siamo qui riuniti in questo momento, a chiedere il tuo ausilio, la tua parola, che più di 2000 anni fa sei venuto in questo mondo, Gesù Cristo, unico dato da Dio, suo unico figlio a noi, per portare un manuale di vita per l'essere umano. Basta che guardiamo il tuo esempio, Gesù, il tuo Vangelo, tutti gli insegnamenti che ci hai lasciato, perché possiamo superare, perché possiamo affrontare le nostre difficoltà, le nostre sofferenze e tante volte la difficoltà di capire cosa vogliamo per la nostra vita, che possiamo, Signor Gesù, essere un libro in bianco, con le pagine in bianco, dove ogni giorno possiamo riscrivere la nostra storia. Grazie per questo momento. Così sia. Ok, andiamo a pescare il nostro Vangelo. Noi siamo nel
Capitolo 21. Capitolo 21, cercherò qua, capitolo 21. Ci saranno falsi cristi e falsi profeti. Nulla più attuale che questo testo. Possiamo... Siamo nell'item numero 6, assolutamente non credete a tutti gli spiriti. Non credete a tutti gli spiriti. Abbiamo visto, si riconosce l'albero dai suoi frutti, missione dei profeti, prodigi dei falsi profeti. Assolutamente non credete a tutti gli spiriti. Item 6? Ok. Questa è una lettura che, se guardiamo attorno oggi, tutto ciò che sta accadendo nel mondo, possiamo capire che la spiritualità sta attuando, sta agindo. Tutti noi siamo medium, tutti noi siamo medium. Siamo medium per il bene o per il male. Nessuno mangia da solo, nessuno parla da solo, nessuno beve da solo, nessuno fa il bene da solo e nessuno fa il male da solo. Io devo sapere che tipo di spirito mi sta intuindo. Che spirito mi sta intuindo? Per il bene o per il male? Se quello che faccio io è diverso di quello che sto dicendo, vuol dire che quello spirito che mi sta intuindo non è un spirito per il bene. Per migliore che siano le persone, oggi abbiamo di tutti i tipi, inclusive un esempio che dobbiamo stare molto attenti, che vediamo oggi il dottore medico, un medico. È un medium o non è un medium? Può uccidere e può? Se vado da un dottore, non sto qui dicendo che sono tutti uguali, ma sto dicendo che ho visto casi dove una persona è andata da un dottore prima senza pregare la persona, perché se io vado a fidarmi a qualcuno, l'ideale sarebbe che io pregassi prima. Perché? Perché avessi uno davanti a me che fosse capace di gestire la mia situazione. Questa è una mancanza nostra di non fare questo. Secondo, quelli che è un dottore, se non è un uomo, non ha bisogno di religione, ma un uomo da bene, un uomo certo di che il suo compito come medico è fare il meglio per quella persona, quel dottore, imantato dagli spiriti che ho visto attorno a questo dottore, ha messo delle medicine, ha fatto delle ricette di medicina a una persona che l'ha imbottato di medicina. E lì ha fatto apposta la invigilanza sua, la invigilanza di quelli che stava essendo trattato, ha fatto con che la spiritualità utilizzasse da quelli dottori per accingere quella persona. E tante volte noi ci accorgiamo di questo? Questo è solo un esempio di quello che può accadere nella vita quotidiana e che noi non ci rendiamo conto. Come faccio a proteggermi di queste? Perché sto paragonando il dottore, poteva essere qualsiasi altra professione, perché quelli direttamente legati all'essere umano, come un profeta, come un guida spirituale. Un guida spirituale puoi ucciderci, puoi portarci a fare delle cose assurde o può aiutarti a salvare. Per questo, in questo momento, sto mettendo un esempio pratico che falsi profeti non sono solo quelli che sono lì a ciechi, a guidare ciechi, ma anche nella nostra vita di tutti i giorni. Dobbiamo stare attenti
a quello che ascoltiamo, quello che vediamo e a chi ci rivolgiamo per chiedere determinate cose. Anche quelli che cucinano, che fanno da mangiare. La energia deve essere la migliore possibile. Se io vado a fare da mangiare arrabbiata, se io vado a fare male, quello che mi sta chiedendo, io posso dire no, questo è il miglior alimento per te. Oggi non c'è questa cosa di dieta, di sapere qual è il miglior alimento. Questo è il migliore per te. Può essere un falso profeta, può stare dicendo una cosa che a lui può essere una cosa giusta, ma non per quella persona. È solo questa, entrare in questo modo per capire che falsi profeti possono essere qualsiasi persona che ci dà un consiglio e che dobbiamo stare vigili per sapere se quel consiglio è veramente per il mio bene o no. Affidarmi ciecamente, non è il momento. Ok? Gaetano, per favore, inizi tu la lettura. Scusa, quando io sono normalmente diffidente, anche dei miei amici, se io sento questa diffidenza, è un mio preconcetto ho una ragione per sentirla? Dipende, è molto soggettivo, perché E cosa io faccio? quando vado da un dottore, io vado di cuore aperto, io vado a sentire quello che sta a dirmi, quello che può dirmi, ma dipendendo di quello che dici, sono io che devo fare un ragionamento e chiedere al mio angelo custode, che è collegato a me 24 su 24, cosa ne pensa lui? E lì viene fuori, perché se io già vado chiusa per quello che devono dirmi, io già prendo male. No, io vado per sentire cosa dici, ma poi dopo non ci credo tanto, è lì che Ma lì devi, devo distinguere. esatto, devi distinguere, devi, apri questo quando hai dei dubbi, apri un libretto qualunque Sì. a casa, qualsiasi, un libretto qualsiasi e lì ci troverai la risposta di quello che hai bisogno. Normalmente abbiamo tanti questi piccoli libri che ci danno dei consigli e quando lo apriamo lo troviamo sì le risposte. Non rimaniamo mai senza risposta. La risposta viene comunque. Solo su questo, io sto vedendo su di me, sto facendo fisioterapia e ogni volta che io vado nel centro fisioterapeutico, prima di iniziare il trattamento, io faccio la preghiera e chiedo al Signore di benedire quelle che stanno facendo il trattamento a me e di benedire questo trattamento che possa essere efficace per la mia patologia. Ovviamente devo dire che io sto avendo su di me un giovamento perché giorno dopo giorno vedo la miglioria. In qualsiasi ambito adesso che devo operare o fare, prima di questo io non è che sto sfruttando troppo il fatto del mondo maggiore, però ho capito che quando io cerco di camminare con Cristo, con Dio, le cose fluiscono meglio, il dolore è un pochino minore, quindi questo mi dà anche maggiore sicurezza perché io so sicuro che c'è qualcuno che ci tiene più a me che a me stessa a volte. Esatto, grazie Cristo. E questo è vero, ho fatto solo questo paragone, non è per uscire dall'argomento, ma per dire questa è la fiducia che dobbiamo avere. Ma e quelli che non hanno una religione, quelli che non credono in Dio, hanno la stessa protezione? Sì, perché stiamo parlando di energia. Se io ho paura di qualcosa, quella cosa viene e mi fa paura. Chi dice, no? Quanta cosa ho perso, ho paura di perdere. E la vita è così. Se ho paura di un cane, il cane sente che ho paura di lui e lui mi attacca. Per l'energia che emano io, con l'odore che emano io, al momento che ho la paura. E quindi le cose sono in questo modo. Siamo noi che dobbiamo energeticamente, la responsabilità dell'energia del pianeta oggi è nostra, sempre stata. Só che come eravamo bambini, non avevamo questa coscienza. Bambini, dico, spirituale. Oggi abbiamo questa coscienza. E quindi questa coscienza di che l'universo è a me quello che rispondo io, quello che faccio io. Non è diverso. Iniziamo la lettura?
Assolutamente non credete a tutti gli spiriti. Carissimi, non credete ad ogni spirito, ma provate gli spiriti per sapere se sono da Dio, perché molti falsi profeti sono sorti nel mondo. Giovanni 4. I fenomeni spiritisti, lungi dal dar credito ai falsi cristi e ai falsi profeti, come qualcuno cerca di sostenere, vengono al contrario a dar loro l'ultimo colpo. Non domandate allo spiritismo né miracoli né prodigi, perché esso dichiara formalmente che non ne genera assolutamente. Come la fisica, la chimica, l'astronomia, la geologia sono venute a rivelare le leggi del mondo materiale, così lo spiritismo è venuto a rivelare altre leggi finora sconosciute, quelle che reggono i rapporti del mondo fisico con il mondo spirituale e che, come quelle della scienza, sono ugualmente leggi naturali, dando la spiegazione di un certo ordine di fenomeni finora incompresi. Esso distrugge ciò che ancora restava nel campo del fantastico. Dunque, chi fosse tentato di esplorare questi fenomeni a proprio vantaggio, facendosi passare per un messia di Dio, non potrebbe abusare a lungo della credulità altrui e verrebbe ben presto smascherato. D'altra parte, come è stato detto, questi fenomeni in sé per sé non provano niente. La missione si dimostra con effetti morali che non è dato produrre al primo venuto. E questo è uno dei risultati dello sviluppo della scienza spiritista, la quale, indagando sulle cause di certi fenomeni, solleva il velo su un altro numero di misteri. Quanti preferiscono il buio alla luce sono i soli ad avere interesse a combatterla, ma la verità è come il sole, essa dissipa le nebbie più fitte. Grazie. Com'è? È stato chiaro? Sì, diciamo che parlando dei falsi profeti, al giorno d'oggi è facile perdersi, diciamo. Nel senso che, come hai detto tu, questo è un periodo molto particolare, in cui io penso che dobbiamo imparare più a ascoltare dentro di noi piuttosto che ascoltare fuori di noi, cioè piuttosto che ascoltare le persone che magari con delle belle parole ci possono illudere, ecco. E mi ricollego al silenzio di prima. Spesso per avere un po' di chiarezza abbiamo bisogno veramente di un po' di silenzio, di staccare, di fermarci, ecco. Ed è quello che spesso la gente non fa. È più facile cercare fuori, cercare degli stimoli esterni piuttosto che stare in silenzio e ascoltare il nostro cuore, quello che viene da dentro, ecco. Bravissimo, bravissimo. La strada è questa. Oggi la strada è questa. Questo che ha detto di illusioni che ha detto, è una cosa che quando si legge qualcosa o sempre viene alla nostra testa, perché siamo umani, se no era in mondo celestiale, siamo qua molto più vicino del primitivo che l'altro celeste. Quindi a tutti i momenti siamo provati e spiati. E quando si legge qualcosa
parlando, perché non dobbiamo essere arrabbiati, non dobbiamo... viene a mente una persona, perché quella persona è arrabbiata. Ma è così difficile pensare, no? Io sono anch'io arrabbiata. E siamo in questo momento troppo particolare di questo grande cambio. Io particolarmente ho sentito una pressione di cosa sto facendo della mia vita. Vado alle generazioni, cosa succede? E parlando tanto, e studiando e tutto, e parlando con il padre di mio figlio, e io ho detto, ma guarda, proviamo, sai, proviamo, facciamo nostra parte, facciamo il nostro compito, leggendo, cercando tutto che possiamo. E se Dio, che è Dio, pensa, tu non puoi andare alle generazioni adesso, è perché è meglio così, perché se no facciamo tutto un altro sbaglio più grande. E questo che è il pericolo di leggere le cose e pensare sempre negli altri e non in noi stessi. E in questo momento gli spiriti, principalmente questi, falsi profeti, la capacità mentale e di intelligenza di loro sappiamo già che è troppo forte. E loro non vanno poupare il sforzo per fare male. Non vanno. È il momento prezioso per loro, è il momento giusto di andare nella testa di uno, in un gruppo, in una scuola da bambini per i genitori, i maestri. Quindi è un momento difficile per l'umanità, ma quello che sappiamo già è che noi stessi abbiamo detto, no, ma io voglio andare lì, no, io riesco, sono capace, sì, mi mette lì che vado a fare tutto bello. Quindi abbiamo questa scelta, altri no, ma qualcuno ha scelto di stare qui in questo momento, quindi facciamo, se sentiamo molto che degli altri non è un spirito molto bello, perché si parla tanto degli altri, cosa vuoi questo spirito? Perché è il nostro cambiamento morale, è la nostra riforma interna. Quindi se gli spiriti, no, ma sei giusta te, gli altri che sbagliano. Sarà, non lo so, Sì. sai? Perché loro sono troppo intelligenti e dobbiamo anche noi essere. E sentirne a noi stessi, sai? Quello che gli sto dicendo adesso perché hai detto questo, io ho pensato così, perché quando sento quella voce troppo forte, no, ma non lo so se è giusta questa voce, perché la voce che conosco mi dice sempre, studia. Se in dubbio, apri il libro, sai? Se in dubbio, va al centro. Sai, questa voce è più affidabile, credo. Sì. Grazie. È tutto giusto quello che hai detto, dobbiamo stare attenti perché dobbiamo vivere più che mai il momento presente. Non dobbiamo stare a pensare nel futuro, a cercare di vivere il domani prenderà cura di se stesso. Gesù è stato chiaro, non preoccupate per il domani. Ovvio che io devo avere una minima programmazione, ma non posso fare una programmazione perché oggi tutto cambia di un giorno all'altro. Io devo svegliarmi senza preoccupazione da dove andrò. Non mi importa dove andrò, perché ciò che determinerà dove andrò io è il mio comportamento di oggi. Il mio comportamento oggi, la mia coscienza, come ha detto Tami, io devo preoccuparmi con quello che faccio io, quello che fa un altro, non è problema mio. Perché la preoccupazione quando io di questa terra passerò
mi chiederanno cosa ho fatto io, non cosa ha fatto il mio vicino, non cosa ha fatto mio figlio, cosa ha fatto mio marito, ma cosa ho fatto io. Quindi stiamo attenti col momento presente, perché il futuro dove andremo sarà determinato dalle nostre azioni. Se io sono preoccupata con questo, io non riesco a vivere la vita quotidiana, perché sto sempre valutando quello che sto facendo. Non deve essere una valutazione, deve essere un sentimento innato. Io devo fare il bene per il bene. Io devo percepire quando viene un pensiero che non è buono, quando viene un consiglio che non è buono, di cambiare sintonia in quel momento. Ma giusto questo eviterò un mondo di problemi. O stare in silenzio è necessario? Sì, è necessario. E non devo preoccuparmi con quelli che non sanno fare silenzio, che non vanno a fare silenzio a se stessi, perché ieri ho visto anche il capitolo delle vigili, no? E quelli che Gesù ha chiesto, se tu sei vigili, devi stare con la lampada accesa, devi stare lì a notte a vigilare. Vigili perché non sai che ora il padrone tornerà. Ma se tu dormi, il padrone arriva, tu non sei pronto. Portone è chiuso. Quindi io devo fare mia vita quotidiana preoccupata in fare solo il bene. Se ho fatto male, ho fatto qualcosa di sbagliato, perché io so mi lascio trascinare dei falsi consigli se io non sono vigile. È lì che entra la vigilanza. Se io non sono vigile, ho dei problemi, apri un libro, apri il Vangelo, una musica, qualcosa che vada a riportare la tua integrità. Scappare di tutto attorno e andare a stare da solo un attimo, così la spiritualità riesce a collegarsi con te nuovamente, perché non siamo sole. Ok? Finora dunque ci fosse tentato di esplorare questi fenomeni a proprio vantaggio. Qui parla della medianità, siamo tutti medium. E quelli di oggi tutti si intitolano medium. Avete visto la difficoltà della medianità? Medianità, tutti sono chiamati, ma pochi sono quelli che avranno capito. Avere il titolo di sono medium è una cosa grave, perché chiedere a un sei medium, sì sono medium, hai letto il libro dei medium? No. Hai letto il libro degli spiriti? No. Hai letto il Vangelo? No. Qual è la guida, il manuale della mediunità? Nel 1800 è venuto Kardec. Ha compilato il libro degli spiriti, il libro dei medium, per aiutare l'umanità a come comportarsi in queste medianità. La medianità è scienza, la medianità non è usare a proprio merito, usare per fare la bella figura davanti agli altri, avere un seguito di persone che li seguono, avere un monte di persone che si fidano di te e vengono perché pensano che lì gli spiriti sono disposti a tutto. Nel mondo spirituale sono spiriti di tutti i tipi. Se voglio fare il bene, io ricevo l'ausilio del bene, ma se voglio fare il male, io ho tutti i tipi di spiriti alla mia disposizione. E quindi siamo noi che dobbiamo stare attenti, perché i miracoli possono accadere, sì, i miracoli possono accadere, ma sono cosa che logo dopo lo inganno si fa vedere per la moralità e per il modo che ci comporta. Essere messaggero del mondo spirituale è un compito molto gravoso. Molta responsabilità. Come ci comporti fa tutta la differenza. Quello che dice agli altri fa la differenza. E questa è la nostra responsabilità. E come dice qua, fare per il proprio vantaggio. Questa è una cosa che dobbiamo dare di grazia a quello che di grazia avete ricevuto. E quindi è una cosa gravosa. Dall'altra parte, come è stato detto, questi fenomeni in sì per sé non provano niente. La missione si dimostra con effetti morali che non è dato produrre al primo venuto. Ossia, abbiamo ben visto
quella riunione che è stata nel mondo spirituale di quelli che volevano prendere le anime della gente. Cosa ha fatto? Ha preso durante il sonno diverse persone che avevano l'aura di luce, hanno preso queste persone, hanno portato dal mondo spirituale a una riunione a quale questo uomo poderoso, pieno di potere, in un posto che era tutto in marmo e vetro, dove c'erano, vi ricordate? Dove c'erano tutti di terno e gravata che ricevevano le persone, che hanno messo davanti alle persone la possibilità di realizzare tutti i sogni che la persona aveva materialmente. Chi è che non si... Può essere un grande scrittore, tu puoi essere un grande architetto, tu puoi essere un medico famoso, guadagnare tanti soldi. Ha fatto con che tutti si ammirassero con il loro desiderio di realizzazione in questo senso. Ha plasmato davanti a tutti una bella tela dove veniva tutto i tuoi sogni e doveva solo fermare. Tutti coloro che hanno fermato, la luce si è spenta immediatamente. Sono tornati alla terra, hanno ricevuto, quelli che hanno fermato, hanno ricevuto quello che volevano per 2 o 3 anni. Ma qual è il prezzo? Dopo sono tutti morti. O un incidente, un infarto, un problema grave, ognuno che ha accettato ha avuto un problema. E dopo 2 o 3 anni sono tornati su. Arrivando là, chi hanno trovato? Mi avete venduto la vostra anima. Io ho dato tutto quello che avete voluto. E durante questa riunione, quelli che si sono accorti di quello che stava accadendo hanno chiesto Dio di uscire di lì, tornare al proprio corpo, perché sapeva che quello era un sogno, che quello era una cosa che è stato trascinato. E quelle persone che hanno gridato Dio, questo qua si è arrabbiato, ha iniziato, ma chi sta gridando Dio? Dio qui non sembra nulla. Dio non sta preoccupato, non è preoccupato con la vostra vita finanziaria, cercando di allontanare esattamente Dio dal nostro successo. Dio vuole il successo di ognuno di noi. Dio vuole che ognuno di noi abbiamo quello che vogliamo, ma principalmente quello che meritiamo. Tutti i beni della terra sono per noi, ma dobbiamo vedere fino a dove siamo disposti a prima cercare il materiale sopra lo spirituale. Perché il materiale, fra poco, lo lasceremo tutto sulla terra. Nessuno porterà nulla di materiale. Ma qui si deve correre. Per questo stiamo attenti al comportamento che abbiamo oggi riguardo a ascoltare quelli che ci tolgono di una ricetta spirituale per proporti una opportunità materiale. Perché lì è l'inganno. I falsi profeti sono anche lì. È l'inganno di pensare che io sono determinata in una strada. Mi viene di dire, guarda, ci stiamo invitando per lavorare in un'azienda fuori per toglierci, cercate completamente. So che fra un po' tutto questo dobbiamo lasciare qui. Io nell'ultimo momento ho fatto la scelta sbagliata. Quello è dire, devo stare attenta a preoccuparmi con questo. Vuoi spiegare meglio che cosa che stavi spiegando? Questo sogno? Io non ho capito. Il libro. È quello del Viandati dalle Viandanti stelle. dalle stelle. C'è Un capitolo intero che racconta su questa visita degli spiriti che sono venuti sulla terra a raccogliere le persone durante il sonno e portare a questa riunione. Ma sono andate giusto dove? Dove quelli che avevano già, di certo modo, questa ansia materiale di successo. C'è una conferenza su questo, fatta a casa. C'è la conferenza, lui ha fatto la conferenza qui alla casa Sì, su questi capitoli che ha raccontato la spiritualità.
Quindi vale la pena andare a cercare di leggere. È per questo che è importante questo studio commento degli studi, perché possiamo capire che i falsi profeti non è solo quelli che sono leader religiosi, ma in tutti i settori abbiamo sì, perché siamo guidati di qualche modo in ogni momento quando chiediamo aiuto, o quando chiediamo un consiglio, o quando dobbiamo decidere su un lavoro, no? In tutti i sensi. Stefani, leggi tu per Sì. Grazie. Lo spiritismo viene per svelare un'altra categoria ben più dannosa di falsi cristi e di falsi profeti, che si trovano non fra gli uomini, bensì fra i disincarnati. È quella degli spiriti ingannatori, ipocriti, orgogliosi e falsi sapienti, che dalla terra sono passati nel mondo erratico e si nascondono sotto venerabili nomi per cercare, grazie alla maschera con cui si coprono, di rendere credibili le loro idee, spesso fra le più assurde e bizzarre. Prima che i rapporti medianici fossero conosciuti, essi esercitavano la loro azione in modo meno evidente, attraverso l'ispirazione, la medianità incosciente, uditiva o parlante. Considerevole è il numero di coloro che in epoche diverse, ma in questi ultimi tempi soprattutto, hanno dato a intendere d'essere degli antichi profeti, Cristo, Maria Madre di Cristo e persino Dio stesso. San Giovanni ci avverte del pericolo costituito da costoro quando dice: carissimi, non credete a ogni spirito, ma provate gli spiriti per sapere se sono da Dio, perché molti falsi profeti sono sorti dal mondo. Lo spiritismo ci dà i mezzi per individuarli, indicandoci le caratteristiche per mezzo delle quali si riconoscono i buoni spiriti, caratteristiche sempre morali e mai materiali. E soprattutto la distinzione fra buoni e cattivi spiriti che si possono riferire queste parole di Gesù. Ogni albero si riconosce dal proprio frutto. Un albero buono non può fare frutti cattivi, né un albero cattivo far frutti buoni. Si giudicano gli spiriti dalla qualità delle loro opere, così come gli alberi dalla qualità dei loro frutti. Grazie, Stefani. Prego. È difficile anche fare la differenza tante volte, è molto difficile. Perché questo corpo ci permette di nascondersi tante volte, di avere anche delle determinate professioni, no? Che dicono, è il dottore fulano, dottoressa sicana o fulana. Siamo noi che dobbiamo guardare l'anima e non quello che vediamo, ma l'anima. Dobbiamo cercare di guardare questo. Steph? Sì, diciamo che il Pentateuco di Kardec è una benedizione in questo momento, perché qualsiasi difficoltà noi possiamo avere, qualsiasi perplessità, basta aprire un libro e ci dà le indicazioni giuste per poter capire la via da seguire o le nostre sensazioni. Giustamente si dice siamo tutti medium perché siamo tutti spiriti in un corpo. E a volte noi pensiamo a delle situazioni così tanto eclatanti, come parlavi prima, dottore, che riceve messaggi, ma nella nostra vita quotidiana, nel nostro piccolo, noi siamo a volte dei falsi cristi, dei falsi profeti, perché magari chi ci circonda ottiene da noi un consiglio che non è adatto al suo, alla sua vita, al suo percorso, perché in quel momento entra il nostro orgoglio, la nostra visione della vita, il nostro pensare, ed è lì che dobbiamo capire. Cioè, è proprio questo, cioè lo spiritismo ti dice, tu devi cambiare moralmente, non devi guardare chi hai intorno, cioè devi guardarlo in un certo senso. Se vedi nella persona che hai vicino
qualcosa che ti piace, allora prendilo come esempio. Se vedi qualcosa che non ti piace, guardati dentro, perché quello che non ti piace o è quello che tu sei, o è quello che tu hai superato e ti dà ancora un po' fastidio. Quindi il fatto di cambiare moralmente, di cominciare a vedere l'altra persona come un essere come te, che ha bisogno del tuo stesso rispetto, del tuo stesso amore, quello fa la differenza. Perché io posso essere un falso profeta verso mio figlio, verso mio marito, verso un mio collega di lavoro, ma questo sappiamo che è la nostra imperfezione, il nostro orgoglio. Diciamo che il Vangelo è una guida molto importante perché ti dà i giusti strumenti, i giusti consigli per modificarti e per cambiare. Grazie Stefano, è la guida sicura, no? Di come comportarsi. Se ho fatto il bene, se ho fatto il male, lì ci dà proprio la direzione. E importante, vorrei solo, c'è qualcun altro? Volete parlare? Qualcun altro? Una cosa che vorrei quindi fare come esempio, vi ho già raccontato 10.000 volte, che ero in Sicilia con degli amici e mio marito lo chiamo di Padre Mario, Prete Mario, perché dove lui, quando viene l'opportunità, entra sempre nell'argomento di qualche modo per dare un consiglio, quando vede un amico in difficoltà, aí l'amico, la viene Padre Mario con il spiritismo. Aí lui ha detto, no, non è spiritismo, e sto parlando dello spirito, di quello che è la conseguenza spirituale delle nostre azioni. No, il spiritismo non voglio convertere nessuno, anche perché il spiritismo non è una religione, il spiritismo è un modo di vivere, no? Di vita. E lì, ok, eravamo tutti lì, lui che faceva così, ho fatto, cambiamo argomento, stiamo in vacanza, lascia perdere, non preoccupati. E lì lui ha continuato. Ok, quando siamo andati in giro in un paesino di quelli in Sicilia, c'era una festa della città della Madonna, c'era la festa alla chiesa, la città era tutta colorata. Siamo entrati in chiesa, mamma mia. Siamo entrati io con lui per le strade che siamo andati a piedi, ho detto, amore, smettila, lascia perdere. La dottrina degli spiriti non è per tutti, e c'è un momento, lui non vuole, è troppo materialista per credere, o credere no, per accettare, perché credere tutti sanno che esistono, solo non vogliono credere perché la responsabilità è grande. E lì siamo entrati in chiesa. Combinazione, l'unico posto che c'era, perché la chiesa era piena, non capisco perché, erano nelle 4-5 prime filere, e noi 6, tutte le coppie siamo entrati. Di repente quelli là che faceva la predica, tutto con quel bello abito di festa, tu che parli di spirito, che vuole convincere le altre. Mario, vi giuro, per tutta la luce del mondo, non crediate in questi spiriti. Io ero come un pomodoro, perché lui guardava me e convinto così, suo amico, tipo così, vedi? Avevo ragione, vedi che poi io ero sconvolta, Mario mi ha guardato, ha detto, ma questo è matto, questo è indemoniato, vedi lo spirito che è insieme a lui, c'è lo spirito, e lui ha continuato con una rabbia, con l'odio, a parlare, non faceva più con la mano come ha fatto all'inizio, ha abbassato la mano, che tutti guardavano dove guardava lui. Io già ero abbronzata del sole, ma ero rossa. Ho detto, mio Dio, come la spiritualità si utilizza di chiunque in quel momento lì, perché questo amico si dice molto cattolico, va alla chiesa e tutto, ma va bene così, ognuno si è responsabile della propria vita. E lì lui in quel momento ci ha guardato con un'aria di certezza di quello che stava dicendo era giusto.
E ho detto, caso penso, lasciamo perdere, come quelli che dicono, ah, la vita non esiste dopo la vita. Ho detto, non è un problema, dopo che morirà, chiedo che non venga da me a chiedere ausilio, per favore. Perché dicono, ah, tu parli di questo, la famiglia, no? Tu parli di questo, io non credo. Ho detto, guardate, fratellini, non venite dopo di morto, venire a parlare con me perché voglio parlare con la tua famiglia. Lasciatemi perdere perché io non vi vorrò ascoltare. Ho detto, no, ho detto, vai là al tuo pastore, nella tua chiesa e chiedi a loro, no? Ovvio che non funziona così, che la spiritualità ci farà comunque rispondere, ma la vita è così, si utilizzano di tutti. Questo lì cosa ha fatto? Si è lasciato trascinare per mantenere un mondo di persone cieche che guidano cieche, perché hanno perso grandissima opportunità di parlare sulla vita dopo la vita, di mettere pace al cuore delle persone, di non dire che vanno a finire all'inferno perché si sono suicidati. Non funziona in questo modo. E quindi chi è che deve avere la, come si dice, la conoscenza e la capacità di ragionare quando ascolta una cosa così? Siamo noi. L'altro può dire tutto ciò che vuole. Sono io che devo avere la capacità di digerire o di non prendere per me quello che non è mio. Può parlare di me? È il tuo diritto. Allora, quello che compro io e metto dentro di me, di quello che parli tu, è che fa la differenza. Non è l'altro che mi fa male, sono io che faccio male a me stessa. Perché sono io che lascio entrare a casa mia le energie che non sono buone. Ok? Questa è la nostra responsabilità. Perché l'altro oggi può dire che saremo affrontati, ci affronteranno, ci diranno quello che vogliono, ci faranno del male. Siamo noi che dobbiamo vedere se vuole alimentarmi di quello o no. Senza revidare. Senza discutere. È inutile discutere o ribattere, come si dice? Ribattere quello che stanno dicendo. In quel momento silenziamo. Gesù non è questo l'esempio. Anche di Ha Valdo. silenziato. Anche di Valdo, quando ha detto guarda che ti attaccheranno, tu non rispondere. Non rispondere. Perché non è quello il compito tuo. Joana di Angela ha detto di Valdo, quella là. Joana ha detto di Valdo. Questo è il tuo compito mediunico. È il risultato del tuo compito. La rosa che sanguinava con le spine. Parleranno di te, ci faranno del male, faranno di tutto, cercheranno di farti del male, ma non cercare in momento nessuno di difendere né a te né a noi spiriti. Non abbiamo bisogno. Non difendersi. Lascia, perché la risposta, la migliore, è quella che non si dà. Perché il tempo risponderà a tutto per noi. E Gesù è stato il più grande esempio di questo. Ok, amici, la riflessione di oggi è questa, è anche tanto. Quindi, qui c'è anche qui quando dice morale e materiale nella lettura, vedere per la distinzione degli spiriti il libro dei medium, capitolo 24, il seguente. Quindi, libro dei medium, capitolo 24, i seguenti. Perché? Perché ci dà la categoria degli spiriti, il tipo di spiriti, così possiamo riconoscere in noi stessi, nelle altre. Siamo in un mondo imperfetto, non possiamo volere la perfezione, né nostra né di quelli che sono attorno a noi. Non possiamo giudicare neanche quelli che sono falsi profeti. Loro fanno quello che ritengono di giusto. Vediamo The Chosen.
Sinedrio, una parte, vedi Gesù come missione, vedi Gesù come il Messia. L'altra parte non riesce a uscire dalla lettera del Della Torah. Vecchio Testamento. Non riesce a uscire dalla lettera del Vecchio Testamento. E lì, come ha chiesto Nicodemo, che era il dottore della legge, ha chiesto a lui, Dio non è statico, quella legge è stata scritta da uomo, è una legge statica, ma è la legge di Dio, ok? Quindi se Dio oggi dà a noi un altro intendimento, tu rimani contro Dio per rimanere con la lettera statica? Quindi lui è convinto che deve seguire quello. Ma se un Dio che è amore, perfezione, dice che devo solo amare, un mio Dio dice di amare e perdonare. Un altro Dio dice che devo uccidere quelli che non seguono il mio Dio. Che Dio è questo? Siamo noi che dobbiamo ragionare e non giudicare, perché loro sono convinti di avere ragione. Grazie amici, grazie a tutti. Abbiamo finito. Signor Gesù, Padre amato, grazie alla spiritualità amica che è venuta qui a intuirci, a aiutarci, a prendersi cura di noi. Ringrazio a ogni angelo e guardiani che sono qui presenti. Ringrazio, Signor Gesù, l'opportunità di capire e di ascoltare i tuoi insegnamenti. Che possiamo, Signor Gesù, fare luce delle tue parole, non solo sulla nostra vita, ma sulla vita di tanti quanti sono attorno. Aiutaci, Signore, a seguire sempre la strada giusta, la strada dell'amore. E se per qualche sbaglio, ancora della imperfezione umana che abbiamo in noi, non riuscire, che possiamo sempre tornare indietro, che possiamo sempre ricordarsi di chiedere scusa, perché come hai promesso, neanche una di queste pecore rimarrà indietro. Grazie Gesù, così sia.